Il referendum vota sì per l'acqua bene comune, vota sì contro il nucleare, dobbiamo raggiungere il cuore, vai a votare, il 12 e il 13 giugno vota sì, non prendono il cuore, vota sì, vai a votare, a referendum vota sì per rendere l'acqua bene comune, vota sì contro il nucleare, vota sì contro il nucleare, Il 12 e il 13 giugno vai a votare, dobbiamo raggiungere il cuore, 12 e il 13 giugno vota sì, non prenderlo nel cuore, vai a votare